I miei uomini! I miei uomini! I miei uomini! Lari, sei buona? Mi viene perché è giusta! Lari, non abbiamo più cosa! La scusa è chiusa, è la porta che fa un po' così! E' anche avuto problemi prima... E' buona, stai buona! ... ... ... ... ... ... Fai solo te, io lascio come l'hai aperta! Prova te! Cioè, come sei entrato, devi anche se te l'aprire! Così è chiusa, se vai da fuori si vede la serratura che è chiusa! ... Allora, così è aperta, così è chiusa! Così è aperta, è aperta, così! Così è aperta, amore! Dai, sconda! Così è chiusa! Ma sei bloccata? Eh! Dai una volta setta! Ma... Dai, dai, apri! Io non l'ho più toccata! Vai, tira, tira! Tira forte, forte! ...